Uno là di fianco alla signora, qua, il numero addosso lì, se vuoi andare fuori a fumare anche poi ti scriverà le donne, quella è la tua ID, se state bene così bene, se no sposti Ma si dai, alla fine dai, qualche bidone ho lasciato vuoto quello là, ho lasciato vuoto quello Sì sono questi qua, ma ne mancano però non vengono, ne vengono meno, sempre così Sì čia, però allora Oh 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 That's my baby Do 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.